Un altro successo per Giusy Parolino. L'atleta agrigentina, campionessa nel lancio del giavellotto, ad Ancona ha conquistato l'ennesima medaglia d'oro e il terzo titolo consecutivo di campionessa italiana ai campionati italiani indoor, abbinati ai campionati invernali lanci lunghi. Malgrado il maltempo, Parolino ha ottenuto un risultato davvero straordinario. La pioggia e la neve, ha detto, penalizzano i risultati e sono momenti in cui conta il carattere. Dopo 4 mesi di stop dalle competizioni a causa di un problema alla spalla, ha aggiunto la campionessa, considero questo risultato un ottimo punto di partenza per la stagione agonistica 2018. Ad Agrigento, nella sua città, Giusy Parolino incredibilmente ha grosse difficoltà ad allenarsi. Per farlo deve accontentarsi della sabbia di San Leone. Un assurdo certamente per una campionessa che rappresenta un vanto per la città dei templi, una città che non sa però ricampiare. Giusy Parolino lo scorso dicembre, lo ricordiamo, ha ricevuto il premio Carchinos assegnato alle eccellenze agrigentine per avere saputo tenere alto il nome di Agrigento grazie alle sue affermazioni. Contenta di questo premio? Sì, sono lusingata per questo premio, un premio bellissimo che dà veramente voce a tutti gli agrigentini che lottano proprio per i valori di questa città. Grazie a tutti.